Piero, ma siamo sicuri che questa è una macchina volante? Piero, Piero, carino pittapavo, ancora giù siamo a basso! Tranquilli ragazzi, con me viaggiate sereni e ora attenzione, una magia! Piero, stiamo cadendo a minufra! Piero, apri un po' la caduta! Ti fai la caduta? Sì sì sì! Non ci ridi a me come sei! Ehi! Ecco fatto, atterrati! Piero! Goccia da te! Piero! Ragazzi, calma! e adesso è magia a tutti voi auguri di buon anno vi aspettiamo al teatro di Cagno di Bari con la nostra nuova comicissima commedia cosa si fa per campare cing cing auguri ma io prose no il tavernale c'è schif ma ci stavano vincere